La corda! Togliamola! Faccio io! È mia! Merda! Ti copro io Lara, tu arrampicati! Grazie al cielo! Rott! Eccomi! Grimm è morto! L'avevano catturato per farmi arrendere, ma lui sai com'era! Ah Grimm! Vecchio cucciuto! Mi dispiace, Rott! No, fatti coraggio Lara, non abbatterti! Quando sarà tutto finito, prenderemo in suo onore! Proseguo verso il palazzo, mi puoi coprire? Sì, ho campo libero fino alle mura del palazzo. Ok!